Quest'anno il premio viene dato alla memoria di Paolo Cavalletto. Paolo Cavalletto era imprenditore illuminato che ha contribuito con la sua figura a diffondere in maniera decisiva i valori legati alla cultura d'impresa, contribuendo al progresso della collettività nel territorio di Venezia. Quest'anno è l'imprenditore fondatore di Omeca, scomparso nell'aprile del 2021, che il gruppo imprenditori e dirigenti Señores hanno assegnato alla memoria il premio Una vita per l'industria. A consegnare il riconoscimento ai figli Silvia e Andrea, con loro anche la moglie Roberta, il presidente di Confindustria Venezia Vincenzo Marinese assieme a Matteo Zoppas. Paolo Cavalletto incarna il nostro spirito di essere imprenditori che credono al sociale, che combattono per l'etica. Eclettico e sempre pronto all'azione, tutti ricordano il suo impegno nel Consiglio direttivo di Confindustria Venezia con la delega ai rapporti con gli enti pubblici, in particolare nel settore alla legalità e all'etica, un ruolo che ha ricoperto dal 2017 anche in Confindustria Veneto. In questi ambiti ha promosso importanti iniziative a partire dai convegni con illustri magistrati e rappresentanti delle forze dell'ordine fino all'adesione della territoriale veneziana al protocollo di legalità sottoscritto tra il Ministero dell'Interno e Confindustria. Queste occasioni di confronto hanno contribuito a diffondere la cultura della legalità d'impresa. Mio padre credeva in Confindustria, credeva profondamente nella condivisione dei problemi all'interno dell'Associazione degli Industriali per cercare insieme di portare avanti delle battaglie che potessero portare a un miglioramento del mondo industriale del nostro territorio.